TG Plus News edizione di Venezia, buongiorno. In apertura del nostro notiziario l'economia. Tra tutti i nuclei che hanno come capofamiglia un lavoratore autonomo, il rischio povertà o esclusione sociale è al 22,7%, mentre la quota riferita a tutte le famiglie con alla guida un lavoratore dipendente è decisamente inferiore, pari al 14,8%. In altre parole, se negli ultimi decenni abbiamo assistito a una progressiva riduzione del potere d'acquisto dei salari che ha spinto verso l'area dell'indigenza molti operai impiegati con bassi livelli di inquadramento contrattuale, ai lavoratori autonomi le cose sono andate molto peggio. I fatturati hanno subito delle forti contrazioni e conseguentemente la qualità della vita delle partite IVA ha subito un deciso aggravamento. La denuncia è sollevata dall'ufficio studi della CGA di Mestre che ha elaborato i dati dell'Istat. La cronaca. Di fatto le hanno sottratto tutti i soldi che aveva in conto, con 3 prelievi al bancomat e 6 pagamenti POS, circa 4.000 euro che si sono volatilizzati così nell'arco di pochissimo tempo, lasciandola praticamente al verde. Però un'impiegata mestrina di origini iraniane non si è mai arresa innanzi a una frode che la vede parte lesa senza alcuna responsabilità. E così in una prima fase la donna ha ottenuto da PostPay SPA un rimborso parziale di 1.930 euro, il 50% dell'importo rubato, ma ora, tramite Adico, invoca la restituzione anche dell'altra metà, scontestando l'azienda di non aver commesso alcuna leggerezza nella gestione della propria carta di credito ricaricabile con IBAN. Cambiamo argomento. Il comune di San Stino di Livenza, in collaborazione con Coges Don Lorenzo Milani e la cooperativa provinciale servizi, promuove un progetto per il reinserimento lavorativo di chi ha perso il lavoro o si trova in condizioni di precarietà. Saranno impiegate 7 persone in lavori di pubblica utilità, quali la manutenzione del verde e il supporto alle iniziative culturali o l'assistenza ai servizi sociali. Sono previsti un percorso di orientamento e accompagnamento e un'esperienza di lavoro attraverso un contratto subordinato a tempo determinato per un totale di 520 ore, della durata massima di 180 giorni. Il termine ultimo per la presentazione delle domande di partecipazione è lunedì 14 aprile 2025 alle ore 12 presso lo sportello dell'Ufficio dei Servizi Socio-Educativi. Le selezioni avranno luogo a partire dal giorno 29 aprile. Si è svolta questa mattina a Pellestrina la cerimonia di intitolazione di uno slargo in memoria dei campioni del remo Giuseppe Beppi Fonger e Sergio Ciacci Tagliapietra. La zona individuata, la strada comunale della laguna di fronte all'attuale sede della Remiera Pellestrina, era gremita dai tanti cittadini, sopraggiunti per omaggiare la memoria dei due campioni del remo e detentori del maggior numero di successi nella regata storica, comparsi a 2 giorni di distanza nell'ottobre del 2022. Alla cerimonia erano presenti diverse autorità locali, oltre che la figlia di Ciacci, Maria Vittoria Tagliapietra, e il figlio di Beppi, Gianluigi Fonger, che hanno entrambi prestato un significativo tributo ai due campioni. Un'occasione questa per ricordare anche Palmiro Fonger, pilastro della voga veneziana scomparso lo scorso agosto 2024. Si chiude qui il nostro notiziario. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci.